I maggiori fiumi europei scorrono lungo le pianure più grandi. I maggiori sono quelli che sfociano a Oriente, come il Volga, il Danubio, l'Ural e il Don. I fiumi che sfociano nell'Atlantico hanno in genere un corso regolare e sono tutti navigabili. I principali costituiscono anche importanti vie di comunicazione, sono il Tamigi, il Reno e la Senna. Invece i fiumi che si gettano nel Mediterraneo sono in genere più brevi e dalla portata più variabile. I più importanti sono l'Ebro, il Rodano e il Po. I laghi più grandi si trovano nell'area nord-orientale. I numerosi laghi alpini e quelli della penisola balcanica sono invece più piccoli. I laghi più grandi sono quasi tutti di origine glaciale.